Pace, shalom a tutti, Dio vi benedica. Questa è la diretta più difficile da fare, ma andiamo avanti. L'importante è che la parola di Dio sia predicata. Oggi leggiamo la lettera ai Romani, capitolo 9. È la prima parte. Io vorrei dire che anche ho un canale su YouTube, è Bibbia ogni giorno. Elena con H. Facciamo la lettura della lettera ai Romani, capitolo 9, prima parte. Dice così: dico la verità in Cristo, non mentisco, e la mia coscienza mi ne dà testimonianza nello Spirito Santo. Ho nel cuore un grande dolore e una sofferenza continua. Vorrei infatti essere io stesso anatema, separato da Cristo a vantaggio dei miei fratelli. E qui Gesù, l'Apostolo Paulo, è perché l'Apostolo Paulo predica la parola di Gesù attraverso lo Spirito Santo. Guarda che c'è la differenza. Quando Gesù estava in terra, predicava per parabole e diceva: non è tutto che puoi parlare, ma dopo la morte e resurrezione, ora puoi parlare tutto quello che aveva successo lì nel tempo di Gesù e anche dopo la risurrezione, scusa se eu falo sbagliato. E allora c'è Paulo con lo Spirito di Gesù. E Paulo sapeva che a Roma c'era molti, aveva gli ebrei, e quelli ebrei che abitavano da Roma o a Roma andavano in quella chiesa cristiana dell'inizio, che non era grande, era nascosta, era piccola, era perseguitata, non c'era la ricchezza, quello che tu guarda oggi non è quella chiesa dell'inizio. In quella piccolina chiesa che c'era, ma c'era degli ebrei e degli gentili che credevano in Gesù Cristo. Ma dall'inizio aveva quel problema, perché gli ebrei volevano che i gentili fossero come loro, vivesse come loro, con le tradizioni, tutto in quanto. Ma Paulo está spiegando. Quando Paulo dice fratelli, miei fratelli, e poi dice miei sanguinei secondo la carne, está predicando, está parlando com quelle israeliti che aveva in quella chiesa, nella prima chiesa piccolina cristiana di Roma, che era perseguitata. Ma già aveva dei problemi tra israeliti e gentili che credevano in Gesù Cristo. Andiamo avanti. E Paulo dice
estava preparado para perder a própria vida para ajudar israeliti. Ma a loro non gli piaceva l'Apostolo Paulo. Leggiamo qui. Essi sono israeliti, possiedono la adorazione a figli, la gloria, le alleanze, le legislazioni, il culto, le promesse, i patriarchi, da essi proviene. Cristo secondo la carne, Gesù il Messia, Gesù di Nazareth, è venuto secondo la carne di Maria, che è una ebrea. Ok? Questo Paulo está spiegando. Tutte quelle cose buone che Dio aveva dato agli israeliti, ok? Agli israeliti, giusto? E cosa che Dio aveva dato agli israeliti. Essi sono israeliti e possiedono la adorazione a figli, la gloria, le alleanze, più di un'alleanza, ok? La legislazione, il culto, le promesse, molte promesse, i patriarchi, molti patriarchi, da essi proviene. Cristo, secondo la carne, è Ele che è sopra ogni cosa. Dio benedetto nei secoli. Amen. Amen, amen, amen. Que coisa maravilhosa que Paulo estava recordando-lhe agli ebrei di quella chiesa cristiana. Ma c'era alcune cose che anche Paulo doveva dire che non stava bene. Vediamo. Tuttavia, la parola di Dio non è venuta meno. Infatti, non tutti i discendenti di Israele sono israeli, né per il fatto di essere discendenza di Abramo sono tutti suoi figli. No, ma in Isacco ci sarà data una discendenza. Ora voglio fare una religione unica, che tutti sono figli di Abramo, allora tutti devono adorare il Dio di Abramo insieme. Però il profeta è diverso. Però tutti questi che sono figli di Abramo crede in profeta diverso. Noi crediamo in Gesù Cristo, che è profeta, sacerdote e re. Sacerdote, profeta, re, Gesù Cristo. L'altro là è profeta Maomè. L'altro là appena profeta Mosè, che Mosè è anche un profeta. E allora, se ognuno dice il mio è il vero, noi sappiamo che Gesù Cristo non è appena un profeta, è il figlio del Dio vivente, il figlio del seno del Padre. E Gesù Cristo è anche il Re dell'universo. Gesù Cristo è Re in eterno. Re Gesù è in eterno, Re, profeta e sacerdote. Sacerdoti. È come se loro non accettano che Gesù è Re in eterno, sacerdote
e profeta. Se loro non accetta, come può fare una unica religione? Questo non funziona. No, non esiste. È una falsità. Non sono i veri cristiani, non sono i veri ebrei, non sono i veri muçulmani que estarão lì, ok? È una falsa religione, perché i veri vogliono seguire il vostro profeta, e noi cristiani seguiamo a Gesù Cristo. Amen? E quelli che non credono che Gesù è il figlio di Dio, che non credono che Gesù è risuscitato, che non credono che Gesù è il Messia di Israele, non accetta. Andiamo avanti. E dice così: no, ma in Isaac ci sarà a discendência. Nós siamo, per grazia di Dio, discendenti di Abramo, per fede, discendenti di Isaac, di Giacobbe e di Gesù Cristo, per fede. Questa è la nostra discendenza. Gesù Cristo. Va da tribù di Giuda, perché Gesù viene di là. Va da Giacobbe, perché Giuda viene da Giacobbe. Va da Abramo, va da Isacco, perché Giacobbe viene da Isacco. E va da Abramo, perché Isacco viene da Abramo. E Abramo, discendência di Sem, quelli figli di Noè. È così la nostra storia. Ma qual è l'ultimo di questa storia? Gesù Cristo. E chi è di Gesù Cristo fa parte della Chiesa. Andiamo avanti. Cioè, non sono considerati figli di Dio il figlio della carne. Non è appena per essere figlio della carne. Non è appena per essere nato dalla discendenza di Abramo della carne. Non è appena per questo. Ok? Qui dice, Paolo dice, cioè non sono considerati figli di Dio il figlio della carne, ma come discendenza sono considerati soli i figli della promessa. Chi sono i figli della promessa? Quelli che viene da Isacco e poi da Gesù Cristo. Queste infatti sono le parole delle promesse. Io verrò in questo tempo e Sara avrà un figlio. Questa è la promessa che Dio ha fatto a Abramo. Okay? E non è tutto, cioè anche Rebecca, che ebbe figli da un solo uomo, Isacco, nostro padre, quando essi ancora non era nati. Ok? E non l'avevano fatto di bene o di male, perché rimanesse fermo in disegno divino fondato sulla elezione, non in base alle opere, ma alla volontà di colui che chiama. Le fu dichiarato il maggiore sarà sottomesso al minore, come sta scritto. Ho amato Giacobbe e ho odiato Esau. Dio ha scelto Giacobbe. In Cristo Gesù, la discendência di Esau anche può si salvare. La discendência di Ismaele anche può si salvare. In Cristo Gesù. In Cristo. Ma quelli che sono scelti da Dio eterno, il Padre eterno,
é a descendência de Jacob. Ok? Que diremos dunque? C'è forse ingiustizia da parte di Dio? Non, certamente. Ele, infatti, disse a Mosè: userò di misericórdia com chi vorrò, e avrò pietà di chi vorrò averla. Quindi non dipende dalla volontà né dagli sforzi dell'uomo, ma da Dio che usa misericórdia. Amen? Quindi non dipende dalla volontà né dallo sforzo dell'uomo, ma da Dio che usa misericórdia. Questa è la salvezza che Paolo predicava. Amen? Questa è la salvezza che Paolo predicava. E allora? Oggi molte persone dicono che per tu essere salvati devi fare delle opere. Ma la salvezza è, come dice la Bibbia, per fede, per grazia, prima per grazia che io non ho comprato, mi hanno regalato. È per grazia, per mezzo della fede. Le buone opere che tu fai, Dio ti darà la ricompensa, ti darà i regali. Amen, gloria a Dio. Ma cosa che noi dobbiamo fare è credere. Crede che Gesù ha morto per noi sulla croce. Non si può predicare un evangelho che non c'è croce. Paulo predicava aquele evangelho della croce. Oggi il protestantismo non si parla più della croce, appena che siamo tutti salvati. Ma Paolo ha predicato la croce. Paolo ha predicato la salvezza per grazia, mediante la fede, però Paolo anche ha predicato la croce di Cristo. Noi non possiamo prendere la salvezza e togliere la croce di Cristo. Ok? Il Vangelo completo si predica la croce di Cristo, quello che Gesù ha sofferto nella croce, poi ha morto, ha risuscitato, è andato dal Padre, amen, gloria a Dio. Ma deve predicare la vita di Gesù, la morte sulla croce e la risurrezione, e anche la venuta del Santo Spirito. Il Vangelo va a tutto questo per essere predicato. La salvezza per grazia. E Dio vi benedica. Alla próxima. Shalom. Shalom. Shalom de Cristo Jesus.